Allora, chi è? Cosa è scritto qui? Signoria. Hai detto? Signoria. Signoria hai detto, no? Avete pronunciato questa O, l'avete pronunciata U. Per, così, istintivamente, no? Poi vedremo che la O scritta in senese, de volta si pronuncia O, de volte U, e quando non è ancora il momento. Comunque, signoria è il classico saluto genovese tradizionale che si dà due o più persone quando si incontrano. Signoria! Poi parla, baccaia, eccetera. E quando si saluta, allegri. Quindi allegri non l'ho scritto perché nunca vi dico signoria e poi dovevi andare via. Allora, allegri lo scriviamo, che si scrive allegri, come in italiano. Sei tutti doc o più o meno, cioè nel senso che del Mantova, l'ho sempre sentito parlare mantovano, no? Quindi tutti, o bene o male, pensate in genovese, pensate di pensare in genovese? Ci avete mai pensato a pensare se pensate in genovese? No. Allora, che sai in sistema per sapere? Pigia in martello, fa finta di cantare in show e vodense in Dio. Se che shorte belli, pensate in genovese. Se che shorte accipicchia, non dessemo. Quindi, non so, idealmente farlo un po', sciortio bene tutti. No. Cosa sciortio? Accipicchia? Vabbè, ma non è detto. Allora, l'alunno, l'allievo che pensa in genovese è già qualcosa. Quello che non pensa in genovese è un malato che va dal dottore non ci vanno i sani, i marrotti, quindi lo cureremo. Non è detto che alla fine o pensi a danese, ma quantomeno avrà le idee un po' più chiare. Allora, genovese, lingua o dialetto, perché lì cosa è scritto? Lingua. Il dialetto, questo è sostanzialmente un errore di concetto, perché il genovese non è un dialetto. Dialetto, per definizione, addirittura c'è stato chi lo ha definito una storpiatura dell'italiano, il dialetto. Invece, lo Zingarelli, l'ultimo, dice che è una forma linguistica locale, per cui forma linguistica già tratteggia quello che chiamiamo dialetto, l'idioma, qua M, qua T, l'idioma genovese lo già, diciamo, nobilita, no? Se Zingarelli dice forma linguistica locale, di conseguenza forma linguistica vuol dire che è meno male una lingua. Ma il genovese è qualcosina di più, perché è una lingua cuscidita. Allora, vi anticipo che io parlerò quasi sempre in italiano, intercalando il genovese, per un motivo. Perché, allora, vi faccio subito un esempio. Se voi andate a scuola di inglese, l'insegnante di inglese, quando vi dice, che ne so, i pronomi sono, ve lo dice in inglese, ve lo dice in italiano. E allora lo dico in italiano per poi mostrare cosa è, giusto? Sei d'accordo? D'accordo, certo. Se nunca parlo inglese, non so. Come si dice il fusto? Dove eravamo rimasti? Il genovese è una lingua neolatina o romanza. Vi spiego cosa vuol dire. Neolatina vuol dire che è una di quelle lingue che sono sorte con la crisi della romanità, la caduta dell'impero romano, che è avvenuto nel 1000, chi lo sa? 450. 476. Chi l'ha detto? Io. Lo dico che avevo bisogno, mi non mi ricordavo, meno male che abbiamo. Vabbè, con la caduta dell'impero romano il latino si è disgregato e
hanno cominciato a sorgere questi linguaggi. Quello dei Liguri non è che parlavano come gli altri, anche, però avevano determinate, questo linguaggio aveva determinate caratteristiche, come per esempio la nostra coccina, noi altri che diamo coccina, no? Che noi altri stessi siamo propensi a giudicare come un'accezione negativa, no? No, coccina è una parola che deriva dal latino e la parola latina corrispettiva è concinitas, genitivo concinitatis, tanto per farvi vedere che ho studiato. E vuol dire eleganza, musicalità. Difatti i latini dicevano che i liguri quando parlano cantano. Ve la lascio. Cose tramandate, sempre dette. Quindi non auto penalizziamoci perché usiamo la coccina, e di conseguenza è una cosa che ci sta. Però concedetemi una cosa. Allora, chi l'ha detto? Chi l'ha detto? Chi lo diceva? Chi lo diceva? Non si sa, l'hanno sempre detto. No, perché Che i latini dicevano. i latini, vabbè. Tramandato. Sì. No, avevo perso la parola. Tradizione orale. Va bene. Ora cosa stavo dicendo? Che i genovesi Cucina. Sì. La musicalità. Ma stavo genovese Canta. Sì, Canta. di disprezzare ciò perché deriva appunto Sì. dalla No, stavo per dire che così come ogni zona, diciamo, una volta si chiamavano circoscrizioni, fino al 1926 si chiamavano comuni, ha il suo praticamente frasario e di conseguenza il suo dizionario, ha anche un modo così di esprimersi come cadenza, come musicalità. Per esempio, tra Pra e Voltri c'è il Vallo Atlantico. Utri. Ti mia! Gli altri non dicono. Peci, ciculuto, marmeluto, sestri, siamo lì. Da Cunigeni in poi non mi esprimo perché lì non conosci. Quindi direi con un po' di presunzione, tanto siamo tutti di Pra, che a Pra effettivamente siamo l'Oxford del genovese, cioè nel senso che non abbiamo tutte queste inflessioni, almeno mi parliamo abbastanza, diciamo, teniamo la nostra dizione entro binari ben precisi, mentre altri allora così. Quindi neolatina abbiamo visto perché o romanza, romanza perché è una lingua che veniva parlata da quella che ai tempi dell'impero romano era la Romania, non Romania, Romania, che sarebbe stato quel ventaglio di territorio mediterraneo, più o meno, con un po' di entroterra. Per esempio, penisola iberica, quindi Portogallo e Spagna, Francia, Italia naturalmente, qualche Grigioni e Ticino mi sembra della Svizzera, cantoni, poi c'è la Dalmazia e c'era anche questa volta con l'accento giusto, la Romania. Difatti, se gefällt caso, la Romania è l'unica nazione che usa, però la scrivono anche la U. Che Q, gli altri Ucheco, gli altri che non si chiama Ucheco corrispettivo di Ucheco. Comunque, Dimitru e via discorrendo. Le altre parti non lo usano, solo loro lo usano. Evidentemente qualcosa che quindi Romania, però il tutto era Siola.
i romani Sì? a Siola che dice a Siola. Siola in Romania? È meno che sono stato romani, ma bene. No, mi ha detto. Ma no, mi fa piacere. Vuol dire che abbiamo esportato, abbiamo importato tanti termini. La nostra lingua è piena zeppa di parole importate, per esempio dall'arabo, poi ma io penso che ci sia stato anche un interscambio, non credo che solo in altri abbiamo picciò, perché i genovesi erano viaggiatori e conseguenza andava, picciava, perché picciava, specialmente i linguaggi, no? Le parole eccetera, costavano niente, quindi gli altri aguantavano, picciavano e via, mentre invece la merce, o meno male, aveva un costo. E allora è molto ricca poi vedremo, analizzando i vari termini, comunque hanno estratto dal francese, dal greco, dal latino, dal celtico, dal germanico, dallo spagnolo, dal portoghese e via discorrendo. Vabbè, comunque, alla uscita. Allora, abbiamo visto, quindi possiamo, dopo questo excursus nel passato, che ci dà un po', ci conforta per poter definire lingua il nostro idioma. Poi, Gestetu, un periodo che il genovese è stata lingua ufficiale della Repubblica di Genova, lingua ufficiale, però parlata per più di un motivo, perché prima di tutto scrive Seivan ben pochi, sia senese che il resto, no? E quindi parlavano tutti in senese. E come scrivevano? I documenti li scrivevano in latino. Però Seivan latino, Seivan latino come mi sei sto tedesco. Per esempio, vi hai un documento, non so di che anno, ma di quel periodo lì, in cui la Repubblica vieta di depositare in strada due parole latine, rumentam et zetum. A parte il fatto che rumenta è una parola che dal latino qualcosa si può intravedere che deriva da quelle parti lì, perché il latino la definisce, cioè la roba, gli scarti, la definisce, la rumenta, fragmentum, e plurale fragmenta. Da fragmenta a rumenta, a me qui un po' di fantasia, o bene o male. Quindi, però rumentam et zetum, non so, et not ingulacrum, magari, per dire. Quindi scrivevano un latino abbastanza maccheronico. E quindi è stata lingua ufficiale per non so quanti anni. Purtroppo poi cosa è successo? Congresso di Vienna. Napoleone. 1815. Una volta alla radio ho detto che Cristoforo Colombo ha scoperto l'America nel 1942. Ebbene sì. È vero, non se lo immaginate che si è sbagliato. Congresso di Vienna, accorpamento della Repubblica di Genova al Piemonte, diciamo al Regno di Sardegna, e Bonabeppe al linguaggio è stato eliminato. C'è un altro aspetto che nobilita il nostro parlare, quindi lo possiamo considerare a maggior ragione lingua, che se ne è occupato anche uno che se ne capiva, no? Che si chiamava, come me, Durante Alighieri.
ora vi ho detto una cosa che magari vi avrà scandalizzato, ma Dante si chiamava Durante. Dante era una contrazione di Durante, quindi mi e Dante siamo Parenti. parenti. Senz'altro. Se voi guardate nei suoi libri trovate Durante degli Alighieri, detto Dante. E Dante a un certo momento si è messo alla ricerca del volgare illustre, cioè quell'idioma locale che aveva, secondo lui, poteva esistere, che aveva dato origine alla lingua italiana, no? Perché da qualche parte l'italiano l'aveva scioltito. E allora cosa ha fatto? Non so a quei tempi, siamo nel 1200, non è che non ne ha parecchi, che ne so, come quelli che manda Droni. droni, eccetera, eccetera. Per mesciarsi lì a dorso di mulo. Comunque lui ha preso in analisi tutti gli idiomi più o meno dell'Italia italiani e ha cominciato a setacciare, no? A si assà. E man mano che andava su da se restava nel settaccio più grosso a rumenta, lo cacciava via e proseguiva con quello che era andata su. Il linguaggio dei genovesi è rimasto parecchio lì, poi a un certo momento l'ha scartato, però è arrivato a considerarlo, quindi o meno male ci ha considerato come persone che parlano una lingua, no? A che conclusione è arrivato? Quello arrivò che uno che capiva un bel allora ha detto probabilmente è un insieme, i bancari direbbero è un coacervo di linguaggi, no? E beh, si fermò lì con un occhio di riguardo per il toscano, perché in effetti andiamo a vedere il toscano aveva parecchio dell'italiano. Che di linguaggi che assolutamente non sono considerati lingue, come che ne so, il romanesco, mentre invece un linguaggio considerato lingua e come è il sardo, perché ha molto del latino. E vabbè, e altri che ora mi sfuggono, quindi per il fatto stesso che Dante ci abbia preso in considerazione è un motivo in più per essere orgogliosi e definire il nostro idioma lingua. Sempre a maggior ragione considerando che con i genovesi Dante non è che andasse d'amore d'accordo, sapete, ci ha messo anche nell'inferno, genovesi perché non siete voi per il mondo dispersi, eccetera eccetera, ma c'è un motivo e il motivo siamo sempre lì. Lui, Dante, ha commesso, diciamo, l'errore, è stato sufficiente, superficiale, ha messo Brancaleone Doria, quello è un personaggio genovese, all'inferno prima ancora che morisse. Brancaleone detto Branca. Questo Branca è stato messo all'inferno, ha ragione però, perché non ci piove, aveva fatto ammazzare il suocero per ereditare i terreni che aveva in Sardegna. Allora, Dante l'ha messo nell'inferno e quando Dante è venuto a Zena, Brancadoria, che li incassò per questo motivo, l'ha fatto, gli ha teso un piccolo agguato e l'ha legnò per bene, per cui l'amore verso Genova, se mai ci fosse stato, lo dalla netta face frise. Quindi, a maggior ragione, Dante che voleva qui Zanesi, lo aveva potuto dire, il dialetto, la lingua genovese, ma che lingua, via. No, invece l'ha presa in considerazione. Quindi, a maggior ragione. Allora,
Siamo arrivati alla conclusione, è un dialetto o è una lingua? Una lingua. Ci siamo? Noi sappiamo. Allora, come tutte le lingue, ha un alfabeto. Mi devi altri, ma l'alfabeto, cioè, tutte le lingue l'alfabeto, ma bene o male, le peggio. No, il genovese ha le 21 lettere italiane, no? In più ne ha 3 in più. Che resta un segno, Vabbè, poi bisogna darmi un po' d'acqua. Dov'è? Allora, le 21 le sapete, no? Abbastanza. Facciamo insieme. Allora, le 3 in più sono la C con la coda caudata o cediglia. Si chiama cediglia o C caudata con la coda. Poi c'è la X e c'è la J. Allora, per quello che riguarda la C caudata, si usa quando noi pronunciamo una S, si pronuncia S, perché se non avesse si pronuncia C. Allora, vi metto questo per dirmi che alla C ma si pronuncia S. Ma si pronuncia S quando scrivo C sentendo pronunciare S, C caudato sentendo pronunciare S, quando in italiano la parola corrispettiva si scrive con la C. Esempio, se mi dico cima, cima, che può essere anche quella che si caccia in barca, no? Se dico cima, in senese è? Sima. Allora scriviamo così, sima, no? Cioè, mi dico sim, però non si scrive sim. Non si abbandona la C, si mantiene la C. Si mantiene la C. Però siccome non dico cima, ma dico sima, allora ci metto la coda. Quindi cima, sima, pronuncio S, ma siccome in italiano ha la C, allora diventerà C qui, ma caudata. Che siamo? Si scrive con 2 M? Prego? Si scrive con 2 M? In genovese sì. Sima, dici mica Sima. Sì. Giusto? Sì. Lei è di Bergamo, di dove lei? No, tedesco. De Ura. Credevo nel ponte dei. Altre parole, per esempio, in... Seia. Come? Cera, la cera. No, quello lì, aspetta, è un esempio che Ah, calza per un'altra cipolla, come si va lei? Cipolla, in senese, siola. Allora, cipolla non lo scrivo, siola, Siola. non scrivo S, Sì. O, U, la. Per te fate che ci va l'accento qui, siola, giusto? Sì. Poi un'altra parola Comincio. che vede neanche, Seija, ciliegia. seja. Ciliegia, quindi C, però non ve la scrivo la parola perché ci sono degli accenti dentro che se scrivo dico ma cosa ti scrivi? Niente, fate conto che poi ci sia. L'iniziale però così. Sì. E poi c'è l'esempio classico che dovrebbe togliervi ogni dubbio, che è questo. Ah non vai che si deve lasciare, Se mi dico seia in senese, traducimi seia, mi dico seia. Sera. Sera? Sì. No.
Che cosa? C'era la pavimento. Seia. La pavimento. Ma anche la sera, sera? Che seia sarà Ti dici Sì, bene. sì. Allora, vabbè, sera e c'era. Allora, se pronuncia tutti e due i modi, però non si scrive allo stesso modo. Sì, Perché sera, sera, cioè c'era, quella davanti era, c'era, Con la C. seia, c'era e seia, seia. È uguale a C. Perché dico S ma in italiano è C, quindi qui ci sarà C caudata. Sera dico seia, la C non c'entra, perché dico sera e io seia. Esatto, e lì, S. casa lì. Non c'è la C in Perché non c'è la italiano. Quindi, cioè, non Però il suono non si prende neanche in considerazione. Quindi sarà S anche qua. Seia. O che dico, ora parliamo senese, ok? Le seia. Ok. Domande? Sì, bene. Dimmi. Se fosse in cima, cioè in cima, si usa lo stesso scrivere. Non ho capito, In scusa. Simba. In cima? Buona. Sì, anche dentro la parola, Anche se è centrale, quindi Anche dentro la sì. parola, sì. Ok. Anche dentro la parola. In Simba. In cima. In cima. In cima. Ok. Insieme? Come si scrive insieme? S. Insieme? Si scrive così? S. No. No. Si scrive così? No. Perché? Che c'è la S. Perché la S è in italiano. S. Non entra niente, sai S. Insieme. Scusa Nenetto, praticamente quando c'è la I è quasi sempre il caso che diventa. Aspetta, devo dire ancora una cosa. Non è la questione della I, perché qui c'è la I e qui c'è la E. Allora, questo meccanismo si applica, funziona solo quando dopo la C caudata viene una vocale dolce. E le vocali dolci sono due suoni, E e I. Se mi devo scrivere, che ne so, Francia? Come si dice in senese? Francia? Francia. Franza. Franza. Allora, Francia. In senese? Franza. Perché lì C dico S, quindi la regola sarebbe questa. Invece. Però Non è dolce. non vale, non buono, perché c'è una vocale dura. Stesso caso se ci fosse una O, Ai. la U è difficile. Vabbè, comunque. Quindi, se però devo scrivere francese, sì, perché? Perché ce l'hai? Perché ce l'hai? Ma Francia come la scrivi, Francia? Il sopra. Ah, con la S. Francia. Certo, con la S, siccome non puoi mettercela, si scrivi la S, come la pronunci? Francia. A vocale dura. A, E, C. Con la S non è. Domande? Cioè vale se E A. E I. No. E I, no. le vocali dolci, E I. Ehi. È stato complicato però, come dici? Certo che è complicata. Si capisce No, però però è che è interessante. complicata, perché quando la leggi vedi già che c'è un modo. È una Metti lingua. l'inglese che se Francese. non sei per leggere. Questo non è il senso, è la senese. Non è senese, però. poi- Amelia, cosa dici? La tenenza c'è. Come va? Bene? Chi taglia consegna. Allora, dalla C mi pare vedi tutto, vediamo un'occhiata. Caudata. si dice. Caudata vuol dire con la coda. Caudata. E il francese c'è. Adesso se uso scrivere qualcosa. Non è in spagnolo. Anche il francese. Ah, Che diceva le parole. una cosa, due cose mi sono dimenticato.
nei riflessivi oppure nei ci sentiamo, se dice se sentiamo, Se senti. non si scrive, si scrive la S. Sentiamo. Anche se Non si c'è. scrive, anche se ce l'hai. Sì, Se sentimmo, sì, se sentimmo, sì. ci sentiamo, quindi ci sarebbe da applicare la regola. In questo caso non si No, applica. Sono eccezioni. Non si applica. Così basta. Non si applica, è così. Allora, ci sono delle regole, ma ogni regola ha la sua Eccezione. eccezione. Sempre. E qui ce n'è. Se è una lingua che è piena di eccezioni e di contraddizioni, è l'italiano. L'italiano, bravo. L'italiano è una marea. Tanto per darvene un'idea. Chi cosa che ha scritto? Tegli. Eh? Tegli. Te. E chi? Negligenza. Perché ti dici lì e che ti dici lì? Perché? Perché me la insegnò. Perché era così. Perché figli così. Se mi scrivo, Sì. l'esempio Luigi, cosa che ha scritto lì? Re. Scusate, cosa che ha scritto? Re. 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 Re? No, Re. cosa c'è scritto? Brava, c'è scritto re, la nota musicale re. Cosa c'è scritto qua, Gloria? Cosa c'è scritto qua? L'hai detto prima. Re. Re. No, è re. Re Luigi XVI. Su che base lo leggi? Per la conoscenza del linguaggio e per il Dove contesto messo? della frase. Esatto. Se mi dico re Luigi XVI, non dirai mai re Luigi. No. Se io ti dico le note sono 7, do, Re. re, non ti dici mai do, re. No. Appunto, cioè, bisogna la lingua, bisogna anche conoscerla un po', masticarla. Nel contesto della frase. Il fatto, quando poi sei in braga di tela, no? Vale la conoscenza del linguaggio. È così, ma è dappertutto, Ma in penso che italiano. qualsiasi lingua comunque sia poi. Certo, allora, se io ti scrivo così in inglese, tu come leggi? Live? No, è to live, il verbo vivere. Tu, ci metti tu. Allora, cosa che ha scritto che lui? Cosa che ha scritto? Live. Live? No, ha scritto live. A seconda di come lo usi. Esatto. Però la grafia è sempre la stessa. Esatto. Giusto? Infatti tante frasi vengono interpretate male perché si legge esattamente come quello che vedi. Questo non per sai qual è il dirvi contesto, che quindi ogni lingua ha le sue eccezioni. le sue eccezioni e i suoi modi di affrontare cose grafiche. Vabbè. Ora siamo arrivati alla A. La C, basta, la X. Se senti. X. In italiano esiste, cioè se prendiamo un vocabolario c'è anche la lettera X, però nelle 21 non c'è. X. Nelle 21 non c'è. Arrivi alla Z, poi ti dicono X, Y, via discorrendo. Però l'hanno aggiunta in fondo, ma tra le 21 non c'è. E poi, se la C caudata aveva un suono che si pronuncia, la C caudata si pronuncia S, no? Quindi la pronuncia dell'S in italiano c'è. La pronuncia della X in italiano non esiste, perché la X in genovese si pronuncia come la I lunga francese, cioè J. In italiano J non esiste, giusto? Quando si usa? Quando dimu J, cioè bisogna... Allora qui non è il corrispettivo italiano, no, niente, perché se io dico piatto fondo, fondina, in senese è giatta. Cosa comparo? Niente, non posso fare... Allora, seria giatta. Se io vedo una X sarà sempre J.
Vegima. Cioè, non ce l'ha l'eccezione. Dimmi. Vegima. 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 Io pensavo alla Sì, vegima. Vegin. pensavo alla farinata. Vegin. Vegin. Vicino. Tigi. I tigi. Tigi. I tixi. Tigi. Tixi. Zoja? Ti dici, tu dici, ti dici. Zoja E dice. se già un je. Je. Non è Cioè, je. è già... Non è je, non è je. Z, non è una zetta. Zeta, zeta. Non è je, alla je. Je, alla je. Era la prima lezione. Noi ti primo bar, guarda, qui porti da primo bar, qui si interviene. Qual era l'ultima adesso? Altre parole che vi vengono in mente? Il prosciutto come si dice? Jambon. Jambon è un francesismo. Jambon. No, bugia no. No. Bogia no. No, non la G. Bogia. Però bogia ci sono due accenti. Lasciamolo perdere. Dunque, Però suona. è sempre G. E 10? Dege. Dege. C'è una cosa da dire. Non nascondo niente. Quindi se devo scrivere quelle parole devo scrivere con la X. Sì, se senti dire je, al suono je, non puoi che scrivere X. Come volare. Jo. Volare. Je. Allora, la lettera nuge, per esempio, nuge, seigi, baju, eccetera, eccetera. Ogelu. Però ricordatevi che dopo la X non ci va mai la I se poi si procede. Se mi dico bagi, ci va la I, bagi, magari. Ma se mi dico baju e in italiano è bacio. Bacio, in genovese baju. No, non si scrive mai con la I, perché la I è già compresa nella X. C'è già la I. Quindi questa non ci andrà mai. Baju. Poi altre parole dove potrebbe, cioè, si potrebbe pensare che vaghi a I, ma a Novelvani non posso aver scritto qualcosa qui. Ragione, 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 ragion, ragione, ragion, no, non va. Cioè direttamente sulla... La I, dopo la X, la I praticamente non ci va mai, a meno che non è bagi, tigi, digi, Finisce con, se ferma. finisce con la I, quindi perché non se puoi, no non puoi leggere. se ti viene via I è finita, dig, no? Però se mi scrivo fantasia, che diventa fantasia, come la scriverò? Fantasia. Se mi non mette I perché non si mette, non è fantasia, è fantasia. Nino invece bogia. Bogia. Bogia è lo stesso caso. Voi vi chiedete bogia. Allora, fantasia e bogia è lo stesso caso. Allora, a che fa? Perché? Vediamo un po' se qualcuno ha un lampo. Perché è come se smorzassi la frase, è un'affermazione della parola, diciamo, di quella Vabbè, frase. più o meno, però, cioè, tecnicamente, cioè, per metterci, darmi una regola, allora, non si mette la I quando la I è tonica, quando cade l'accento tonico della parola. Sì, Fantasia, fantagia, baju, non è se ci metto la I è bagiu, capito? Invece Invece le baju.
Quindi quando la I è tonica e la parola è piana, in questo caso, perché cade sulla penultima, Sì, sì. fantasia, arbagia, bogia, giogia, ci va. Sì, lo Poi afferma. si sente anche che è tonica nel Sì. pronunciare, no? Esatto. Che siamo, Ticetta, là in fondo? Benissimo. Tutto bene? Domande? Non preoccupatevi, non ne diamo morte. Benissimo, benissimo. Quindi anche lì. Benissimo, non è giusto. No, è C appunto. Benissimo. Beni- Si scrive. Allora, Con la scelta. Benissimo. allora, se io scrivo Benissimo. Benissimo, sci. benediciamo, benediciamo, benedicimo, in questo, perché benedicemo la I non c'è. Benedicimo, benigimo, benigimo. Ecco. Se io non ce la metto, leggeva un po', non c'è, non ci sta. Benigimo, perché qui c'è l'accento. Anzi, no, l'accento è sempre grave. Esatto. Benigimo, Esatto. e quindi ci va. Sì. Mm. Invece benissimo. Benissimo. Capito? Anche grigio, grigio. Scusa? Grigio. Grigio, certo. Grigio, grigio, in italiano è grigio, non fatevi ingannare dalla parola italiana, grigio, perché scrivo grigio, perché l'accento cade qua, grigio, non tra I e la O, giusto? Se mette I, metti grigio. Se ti metti I, È grigio. Ma l'accento contrario? Allora, Grigio, l'accento. gli accenti sia in italiano che in senese, vabbè, in genovese ce ne sono diversi, però quelli che sono anche in italiano, gli stessi pari pari, sono vabbè, uno grave e l'altro acuto. Acuto stretto. Ora quello, allora, uno è quello, parlando di italiano, Caffè. Poiché. Facciamo una rifatta. non diamo feo perché non dicono perché, e invece i puristi che dicono perché. Perché Poiché. No, ma Anche quelle della allora prendiamo in esame il caffè, Anche poiché. caffè che è largo, e prendiamo il finché, Finché. Poiché. oppure il bidet, in senese. Ah, di Allora, se l'accento è acuto, sarà stretta la E di D, finché Poiché. caffè. Caffè. Poi c'è una parola chiave che li contempla tutte e due, che è menestra. Ah, prima acuto. Ne, stra. Sono due E uguali che si leggono in modo differente. Menestra. Prima stretto, sì. Ma che vanno i due accenti? No. Non li mettiamo. Beh, allora ogni parola diventa un cimitero di Ci accenti. fermiamo. Perché ci va con lo tonico, ci va con lo semitonico, da finisce giù. In italiano non ce li mettiamo mica. non c'è così. No, Se io scrivo menestra, siamo sempre lì. Per la conoscenza del linguaggio so che si dice menestra, non menestra. sì, è anche complicato. È una frase. È difficile perché bisogna che fossimo usare la terza e quarta lezione. Parlando allora, faccio un'anticipazione perché nunca chi non me ne sciuscio. La lettera O vi ho detto che a volte si legge O, a volte si legge U. C'è un caso in cui si leggerà sempre O, sempre. E è in fine di parola. Se mi dico treno, però sarà scritto treno.
se dico punto, sarà scritto, analizziamo solo quello che è in fine di parola. Quando la O è semplice, se poi ha degli accenti è diversa la cosa, perché punto in italiano è punto, in genovese è punto, offerto in punto a scuba. Qualcuno dirà, ma Bajeico è O, certo, ma c'è un accento. Certo, esatto. C'è un accento. Bajeico. Ce n'è qualche un'altra parola con la O accentata, che sarebbe berceau, non so se sapete cos'è il berceau, Sì, è un francesismo, è il pergolato. esatto, dove c'è Pergolato però quello, non l'angio, sì, ma quello turistico, nel senso che non quello del luogo da villa, cioè quello che hai in casa, nel giardino. E l'altro è Cumò, Trumò, non penso che ne sia altre. Comunque quando è accentata con l'accento grave manca una lettera che è la I lunga. I lunga. Allora, la I lunga la chiamano semiconsonante, però per lo stesso motivo che è semiconsonante sarà anche semivocale. Sarà mesa consonante, l'altro mese cosa sarà? Vocale. Perché, per esempio, in questa parola osteria, no? Diciamo osteria, ostaia. Cosa è sparito rispetto all'italiano? È sparito questo ri e si è sostituito da questa i. Ostaia. Quindi è una semiconsonante perché ha sostituito una consonante. Però si pronuncia i. E allora di conseguenza ha una semivocale. E dà origine a questo suono, ostaia, che se che fai caso, come lo dite mi, ostaia, è lungo questa i, non è ostaia. Perché se no si mette la I. Ostaia. Quindi quando io trovo questa I lunga, avrà un valore di lunghezza di pronuncia, non 1. Io l'ho definito, ci ho dato un valore simbolico, ma tanto per far capire, ma avrà 1,5. E questo 1,5 lo useremo parecchie volte, perché tante volte in senese in vocale in certi casi si legge col valore come se avesse valore 1, in altri come se avesse valore 1,5. E anche i fonemi si usano col valore 1,5, ma non sempre. Cioè, Non solo la J. no, lasciamo perdere. Ora parliamo della J. La J ha valore 1,5. Se mi scrivo ostaia, ha valore 1. Se mi scrivo così, ostaia, sì, valore 1,5. Anche con una seglia. Seia, Seia India. Allora, Di prima sera e c'era, ve l'ho scritto qua I, perché non è manco un trattore, però aveva scritta Seia, uscì, è come Seia, uscì. Maccaia uguale? Ostaia, Candeia, dove la pronuncia sentite che è oltre il valore 1, Candeia, Seia, Veia, prima Veia. Allora forza. Allora forza, è un rafforzamento. Allora tenete presente che questa I, diciamo che ultimamente è stata messa al bando, dice, non serve a niente, perché mi continua a dire ostaia e non deve mettere nei numeri, però se andiamo a vedere, dice, è una figata. Sì, è più musicale. Perché, certo, se io dico Seia, senti che è lui, ma se mi dico, che ne so, Seia, Ecco perché dicevano che cantavamo quando... cioè noi cantiamo, poi sai, i genovesi cantano.
Un'altra, Neia, no? Neia, che è questo rafforzamento. E di conseguenza ci sta. Tanti non la usano, però per me è una figata. Sì, dà un... È un segno diverso. È un segno diverso. Stai è rafforzativa, no? È rafforzato tutto, più... diventa più... com'è? La senti, musicale, più musicale. la senti proprio che ha più forza. Io posso da mettere qualcosa, non fare, no? Sì, sì. Seia, prima Veia, Ostaia. Veia. Veia. Allora, ricordatevi che in genovese, quando vogliamo scriverlo correttamente, si spera, quando ci si pone un caso e abbiamo un dubbio, ci sono 3 analisi da fare. In italiano c'è l'analisi grammaticale e l'analisi logica, che in genovese bisogna fare comunque. In genovese, in più, molto importante, è l'analisi fonetica, cioè come ha pronuncio, se mi ha pronuncio veia, che detto io questo, maccaia, bailame, non è bailam, eu, è dritto, vale 1. Invece, se io la pronuncio all'altro modo, si dice all'olio, no, si dice se che fosse lunga, è e non andrebbe bene. Ho capito, ci sono un sacco di eccezioni comunque. Fonetica. Però è una regola, se tu la applichi, Sono tante regole allora. l'analisi fonetica è basilare. Poi la vedremo quando si tratta, per esempio, di dover scegliere se scrivere S o Z. Scrivo S francese, scrivo S o Z, oppure station, scrivo S o Z, non ve lo dico adesso perché non è il caso. Andiamo per gradi, quando arriviamo alla lettera Z ne parliamo. Ma per dire, se tu ti poni un caso, lo risolvi nel momento in cui fai l'analisi fonetica. Per non parlare di quando avremo le preposizioni semplici e articolari, che apparentemente pampegge, ma non lo sono. Se ti fai l'analisi, come pronuncio? Sta chiara non può essere lunga. Sta chiara, come pronuncio? Allora, l'analisi fonetica è basilare. Tenete presente che ho il copyright io dell'analisi fonetica, nel senso che non lo dice nessuno, non è scritto da nessuna parte, però è importantissima. Me ne sono accorto, facendo scuola, quest'anno è il 12° anno, ma mi imparo io giù le cose, cioè non imparo sugli allievi, ma tante non imparo mia sci, perché è sempre l'allievo che poi nella sua ingenuità ti pone una domanda che tu non ti eri mai posto. Ti dici, ma allora vediamo un po'. Tante cose che dall'analisi fonetica non me l'ha detta nessuno, però a son di dire, ma come ti ho pronuncio, come ti dici, come te lo dici, eccetera. E allora, ecco lì. Allora, inventiamoci anche l'analisi fonetica. Compri? Oui. Parliamo senese, ok? Ok, Dillo, cioè lo diciamo, guarda che l'ok, perché ci stanno riprendendo. L'ok è una battuta, la gente dice, ma io parlo dice davvero ok, se crede parlare senese, va bene. hai fatto bene a precisare, non si sa mai. Allora, avete visto che una lezione l'abbiamo quasi totalmente dedicata all'alfabeto e a 3 lettere. Quindi andremo naturalmente con i piedi di piombo. Sì, benissimo. E non preoccupatevi cioè non abbiate timore di ma me non capivo bene.
che da gente che la 8 anni che viene a un corso di senese comunque anche da capire quindi non fate dispecie, non abbiate paura di dire ma senti un po' mio che ritornesci. Comunque tutte le volte che ci vediamo facciamo sempre un riepilogo della puntata precedente, Sì, sì. molto succinto, No. ma Bene, che serve? ecco, dubbi ne avete, cioè domande, anche curiosità, così, ma sempre inerente a quello che abbiamo detto. Nessuno, non sono stato così È bravo. molto interessante, Chiaro. Sì, mi piace. complicato e interessante. Abbiamo capito che ce n'è di roba. Come? Abbiamo capito che ce n'è di roba. Che è Ma ce n'è sì, allora lei dice che sei, cioè non sei Sì. riesci manco a venire qui. No, è quella della fonetica è interessante. Il discorso della fonetica è anche No, legato è un po'. basilare. Sì, al fatto che tu comunque un po' lo sappia. Allora, vi anticipo una cosa, non tanto per dirvi quanto è importante l'analisi fonetica. Vi anticipo una cosa che non dovrei farlo, ma lo faccio perché tanto poi ci ritorniamo. Allora, se io dico anche a mena è in spettacolo, se dico anche vago a mena, che differenza è? Fate un po' un'analisi fonetica. Allora, anche a mena è in spettacolo. Anche a mena è in Sì, c'è spettacolo. la differenza. Anche vago a Ah, mena. Allora, applichiamo la regola fonetica. Anche a mena è in spettacolo. Vago a mena. È peggio? no, No, perché c'è un trasporto nella... Aspetta, perché per essere completi nel facciamo... primo la A è l'articolo. Sì, La spiega. facciamo l'analisi l'analisi grammaticale. grammaticale. Sì. Anche oggi Alla la spiaggia è uno spettacolo. Al soggetto. Oggi vado alla spiaggia. Allora, anche vago, anche a me alle è articolo A. A. E quindi è un suono corto. Invece corto. vago a mena è preposizione articolata, Sì, alla alla. marina, che si scrive così, però dimenticatevelo perché poi alle preposizioni articolate ci arriveremo. Per dirvi, se io faccio l'analisi fonetica collegata all'analisi grammaticale, io risolvo il problema qua, lo risolvo subito. È diverso. Differenza grammaticale. L'analisi grammaticale è importante, specialmente quando si tratta di articoli e preposizioni articolate. Sì, perché si applica logicamente anche a una frase genovese. Sì, la senti, la reciti, vago a mena, non dici vago a mena, vago a mena, anche a mena, la senti che è diversa. Sì. Se tu avessi la possibilità di sentirti con un registratore al rallenti, la senti, anche a mena alle spettacolo, anche vago a mena, la senti su. È rafforzata Sì. a mena, Vago a me. Ah, mena, è una preposizione articolata, alla marina, alla, a, qui è articolo, la, sarebbe, perché siamo qua arrivati nei articoli e nei a è preposizione articolata. Comunque, tanto per darvi un'idea di quanto sia importante l'analisi fonetica collegata a quella grammaticale. Poi ci sarà anche quella logica, che è importante anche quella, però non riguarda questi casi, riguarda altri casi. Quando dovrò usare degli accenti particolari, se devo usare questo, quell'altro, eccetera, allora si fa l'analisi logica. Quindi le 3 analisi bisogna farle più o meno sempre e comunque. Sì, c'è un sacco di...
un po' si ritorna a scuola. Mi piace. ma- Il discorso, cioè il genovese, però si ripropone le stesse cose che sono quando facevo quando andavo a scuola. È interessante anche per quello, perché Anche un Tu bello prima spazio. accennavi alla lingua ed è accostato alla lingua sarda. Perché tu pensi per esempio il piemontese, lombardo, il veneto non abbia queste cose. Ma io non so quali lingue. Allora, se voi comprate, perché non ve l'ho detto il titolo dell'opera di Dante che tratta questa cosa, è il De Vulgari Eloquenzia. Nel libretto così, o l'esei canaseiana, lo trovate dappertutto, è molto interessante. Parla anche di metrica, è interessante. Per chi ama queste cose direi che non deve mancare nella sua libreria. Tra l'altro penso che abbia costi irrisori, 5, 6, 7 euro, cose del genere. Dimu? Il discorso degli altri dialetti, Le o lingue. passare. Ah no, Dante, non so quali idiomi o volgari. Volgari, lui cercava il volgare illustre. Volgare non perché è sboccato, volgare perché deriva dal volgo, da parlata del volgo. E non lo trova il volgare illustre, poi vabbè, più o meno, o l'insieme non so quali siano, però so che a un certo momento il genovese lo considera, lo porta avanti, poi si afferma anche lì, tanto poi si afferma comunque, che non ci arriva alla conclusione. Durante, me pare, Durante. me barba. Ma allora dico, Durante era nome, il nome. Sì. Durante era nome. Non è come dire, Quindi infatti sono Durante del nome e Bartolomeo del cognome. Perché Durante Alighieri. Dante, ma perché è diventato Dante, per una contrazione, ma lui all'anagrafe era Durante. Sì, è rosato. voglio dire. È come Nino Manfredi. Sapete come si chiamava Nino Manfredi? Non sa nessuno. Saturnino. Saturnino. Saturnino, è vero, sì è vero, Saturnino. Lui aveva ragione di essere chiamato Nino, perché era un diminutivo di Saturnino. Ma Bartolomeo, No. Sì. però come è nato, allora, Ma Ninetto? no, aspetta, ti dico come è nata, però non posso dirvi, Ninetto. perché allora voi mi direte, ma lui a Töbis non lo so. Allora, quando sono nasciuto, mio nonno si chiamava, il papà di mio papà, il marito di mia nonna paterna, si chiamava Durante Bartolomeo. E mia madre sapeva, lui aveva questa mania qui dei nomi degli anziani, no? E aveva il diritto al maschio, il papà, di mettere il nome del papà. Bartolomeo. Ma che mettiamo Roberto, Alberto? No. No, Non Bartolomeo. In inglese Bertolomeo. No? Come che? Bertolomeo. Però vediamo Ninnetto. Perché a me non lo vedevano Ninnetto. Addirittura con soprannome. Sì, sì. È stata solo Bertolomeo però vediamo Ninnetto. Ma non c'era all'anagrafe. Bertolomeo però vediamo Ninnetto. detto. In compenso c'è Tino Bruzzone, cosa si chiama Bartolomeo? Il Tino, dove la sortio non so. Ginetto Parodi, cosa si chiama Bartolomeo? Non do la sortio, Gino, da Bartolomeo non so. In compenso che Lino Cortesia, cosa si chiama Bartolomeo? Ma Bartolomeo. Piaceva. Bartolomeo però. Piaceva Bartolomeo, però. Cortesia o Bartolomeo? E chissà quante che ne è. E quando sentì di Ucciumè, l'avrei sentito dire Ucciumè. Ucciumè, mica lì. Ve l'ho detto me, gli altri non sapevano mai. E tu perché vedevano Ucciumè? Avevi qualche capostipite antenato che si chiamava Bartolomeo? Sì. Perché Berciumè, a Renseng diciamo Berciumè. Sicuramente. E di conseguenza
l'ultima, non è una contrazione della parte iniziale, è proprio finale. la coda della parte finale, ciumè, per ciumè, ciumè. E come a Praga, come dappertutto, che tanti sovrannomi che nascono da non per caso, no? Non è che uno chiama così, c'è la famiglia dei, questo qui perché si somiglia molto all'etimo dei ciumè, dei Chakan. Ciaccano. Chakan. Perché Chakan? Chakan perché? Apro una parentesi. A Pra c'era, e ha fatto anche una cartolina addirittura, un certo Bignone Attilio, o Attilio Bignone, che prendeva i pescecani con le mani. Erano pescecani non da 24 metri, erano vergognosi, ma erano quelli che rompivano le balle perché rovinavano le reti. Allora quando andavano a sarpare, che tiravano su le reti, pesciucano, o che andava lì che arrancava tutto. Allora, che ha questo Attilio Bignone che con una tecnica che adesso vi racconto, pigiava il pesciucano. Cosa faceva? Quando vedevo il pesciucano arrivare, si vedeva dalla pinna, no? Con il pesciucano, allora, metteva la mano in acqua e faceva così per attirarlo. Il pesciucano vedeva la mano e il bianco dalla mano si sgriava. Quando lei a mezzo metro, tirava via la mano. Quello là ormai li ha partito, o che dava addentano e ucefava, allora cosa fava? O si inarcava, perché vedeva che sbagliò, si inarcava e usciva con la cua. Io la guardava per la cua e il pesciucano, quando si sentiva quanto per la cua, si dava un colpo di reni per divincolarsi. Solo che dando solo colpo di reni, lui sfruttava il colpo di reni del pescecane e fa così e lo imbelinava a sciambare. Si aiutava. E così pescava il pescecane. Abbiamo fatto la cartolina, sembrava che fosse un fenomeno, no? L'unico no, ce n'erano tanti che pescavano, che riuscivano a pescare i pescecani. Uno dei quali era Bacciccia Bignone, anche lei lo chiamava Bignone. Anche lei Chakan? No, Bacciccia Bignone. Quando erano in Mesoma, che vedevano arrivare il pesciucano, dice una barca, cioè la barca apposta, no? Pronta per fare quello rambaladan lì, e dicevano, Bacciccia go pesciucano! Bacciccia go pesciucano, il pesciucano rialza lì. Allora, Ciccia go pesciucano! Ciccia ucan! Ciacan! E ora diventò Ciacan. E per dirvi, e ciumè, idem, bar ciumè, Ciacan. Che forte. Sì, a volte ne La storia dei soprannomi a Pra, io ho cercato di fare un censimento per poter fare un dizionario, ma poi ce n'erano molti interessanti. Poi ci andò lì perché tanti non sapevano niente. Per esempio, in una famiglia che dicono i quarantini. Uno là a me te, che dico, no, come mai vi dicono quarantini? Non so, bisogna dire un po' a me, Fra, con la 10 anni di più. Allora, vabbè, quando è venuto il Fra. Pino, come mai vi dicono quarantini? Non so, bisogna che quando ti passi lì del che me può o la liscia a veranda, digalo. Allora, vabbè. Metteva le patate. Passo. Tilio, 94 anni. Tilio, perché vi dicono quarantini? Tu non lo sai, con 94 anni. Immagino. Per dire, e così ne ha tanti. La ben bella, l'Aurelia. Perché vi dicono ben bella? E chi sa. Poi mi viene in mente il Puenin, Poi c'è il un... Consuin. Allora, sì. Miso. Allora, il Puenin, se ci fai caso, questa parola richiama il potare, perché avevano tanti alberi di olive e le olive tu sai che vanno potate regolarmente e in una maniera abbastanza di essere capaci.
Sì, me l'ha detto un franco, mi ha detto, probabilmente ne chiamavano Poimi per questo motivo. Consui perché sembravano dei consoli per atteggiamenti che avevano. E i miei nonni Grigelin, Chi? un nonno, Grigiolini. E lei, Grigelin. non so. E i cucini. Ma non è il singolo, Sì. più che altro io sono andato alla ricerca dei soprannomi dei ceppi familiari. Credo singolo, le volte, ma dei ceppi familiari. Fagaggini, Le fagaggine e le fagare. I cucilli, E Cucilli, la famiglia deriva a derivazioni spagnole. Coccillo un personaggio per cui Poi però non si è sicuri, ce ne anche sarebbe questo. un'altra, Cucilli Vabbè, quello lì non si dice. No, ma che ne ha di carini. Per esempio, allora, che ha il ceppo di Munega. A Caterina Munega, che arriva a Bottega, suo figlio Leutino Munega, con l'altro le ha corso il Munega, eccetera, eccetera. Munega perché? qualche scuola. Qualche suora importante. Beh, è certo che la suora c'entra, perché si chiedeva Munega, ma perché chiedeva Tu in convento, Munega? stavano in convento. Tu convento. Non li indovini mai. Poca monaca, non so che lì. Allora, all'Antua, in quei tempi, quando aveva bisogno di una puntura in casa e non poteva sortire, ma tra l'altro non lo andava a farsi fare puntura, non veniva gente. Allora, in casa fai puntura chi ganava? E Muneghe. E Muneghe ganava. Chi a Praga è Muneghe. E anche quelle del collegio. Del convento che era il suo campetto, no? Santa Caterina. No, No, sul campetto. Dove c'è Andrea. e dal Non lo so. Don Dastro. no. Vabbè, non mi ricordo la congrega. Comunque, poco importa. Don Dastro ne parlava. Sì. Che a Praga, lui è il capostipite di questi Munega, che non avevano già delle punture. Allora. Quelli stranamente, non chi mai va a pensare che sia buono a dare punture. E lì a buono non avevano già delle punture, ma siccome in già delle punture che andava sulle Muneghe, avevano detto un miglio, un Munega. Questo riesce a arrivare? No. Ma No, perché Invece i cioi, i Cioi perché avevano una fabbrica di chiodi. Ma sì, avevi la Ma A Lunghello. No, sta anche dove ci sei. Me non udiva che le hanno espresso che Roba da Cioi? parente si ha messo a No. ciò Che va all'attività. spucciò e da lì la quello di ciò. No, che va nell'attività. Sì. Questo qua me l'hanno detto loro. Sì. L'hanno detto gli altri. I Berrunetti, I Berruini, perché c'era il capostipite che era un puritano, nel senso che non voleva sentire di parolasse, manco Berlin, e si sentiva di Bellinum, perché sentiva di spesso Bellinum, non stava di Bellinum, e allora, e cosa ne vuoi? Dini Berrum, piuttosto. E da lì è nasciuto, questo me l'hai tu Gianni, e da lì è nasciuto. Cioè niente si crea e nasce per caso, cioè tutto nasce ha una motivazione. Sì, da un gesto, E i denti? Non erano, si chiamavano così. Non lo so, magari aveva dei non lo so. denti. Mi abbia finito, se volete stare ancora qui a chiacchierare, mica stavo fino a 3. È passata una meraviglia. È passata una meraviglia questa cosa. Ecco, e questo sarà un po' la filosofia, questa sarà la filosofia del corso, ossia fare didattica Applicata. ad ampio respiro, cioè con delinate, battute,
basta sentiamo parlare. ridere un pochettino, sorridere se non proprio ridere e via discorrendo. Questo per rendere una didattica meno pesante, perché altrimenti E poi applicata alla realtà. però la didattica l'abbiamo Applicata fatta, alla realtà. non che non l'abbiamo fatta. Sì, sì. Facciamo anche un po' di storia. Discorsivo. Bravo. Adesso vi dico una cosa. Non so se ve l'hanno detto, se ve l'ho detto io, se lo sapete. Sì. Per fare un corso come si deve ci vuole allora, carta e penna, già appunti, È un libro. e ci vuole un dizionario o vocabolario che dir si voglia. Ecco, il vocabolario è indispensabile. Abbiamo comprato noi, scusa, ve lo dico perché non lo troviamo è stato difficile trovarlo. Di cosa l'hai trovato, scusate? Sei Fasoni, Di? quello che mi hai detto tu. Frisoni? Frisoni. Non l'hai trovato? L'ho trovato e non è stato facile perché non è più in edizione. Lo so, ma perché è del 1910, capisci? Allora ti spiego, l'ho preso uno che si è usato, però non ha solo genovese e italiano, C'ha. ha entrambi. Sì, sì, ma ce l'ha, Però- ce l'ha, sì. Allora, la parte italiano-genovese è ridotta, Sì, non invece, è, sì. non è ricca. Dove l'ha preso? Allora, tenete presente, mi all'inizio vi ho detto, parlerò italiano perché così capiscono tutti, si parla sempre senese, perché se ne a scuola inglese, la maestra non parla inglese. Ma dipende. Mi mostra l'inglese ma me lo insegna parlando italiano. Allora, pensate che L'ho messo per quello. allora, i vocabolari che sono in circolazione e che sono datati, per esempio quello del Casaccia, il primo è del 1854, poi ne ha tirato fuori uno nel 1878, il Frisoni ha fatto praticamente una fotocopia del vocabolario del Casaccia e l'ha tirato fuori nel 1910 e sono tutti genovese italiano. Secondo voi riuscite a dare una spiegazione? Perché nessuno parlava italiano, parlavano tutti senese, quindi avevano bisogno di sapere la tale parola in genovese come si dice in italiano. Partire da dove? Perché nessuno che parlava italiano, parlavano tutti senese. Jambon. Cosa è? Jambon. Prosciutto. Per dire. Giatta. Cosa è? Fondina. Fondina non siamo manco sa lei. No. Giatta in italiano si dice fondina, mai sentito. Per dire. E pensate che c'è una ordinanza o una circolare del provveditore agli studi, allora eravamo nel 1923, Genova era ancora suddivisa in comuni, che recita: le maestre, gli insegnanti che saranno incaricati in zone di campagna devono giocoforza conoscere il genovese, perché in campagna italiano si non manco su fuso. Se gli altri andavano là e facevano scuola parlando italiano, cosa dice proprio? Pensate, per dire, quindi il vocabolario allora era solo genovese, italiano. Poi sono venuti anche quelli genovese italiano, italiano genovese, ma perché ormai siamo tutti parlare italiano. Sì. Compresi? Sì, Ora vi dico l'ultima cosa. Allora, vi ho detto, ci vuole carta, penna e il vocabolario. Io ho scritto tempo fa una grammatica, che è quella che uso la traccia. La grammatica l'ho scritta nel 4-5 anni fa. Finito di stampare.
Pre-Covid. 2014. Ah, 14. Quindi Sei 6-7 7 anni. anni fa. E l'ho scritta in base proprio all'esperienza fatta 6 anni fa, erano 5 anni che facevo il corso di genovese. Proprio perché mi sono accorto che facendo un corso che mi scrivevo tutto, cioè quello che dovevo dire, come ho detto stasera, lo scrivevo in papà e l'ho messo tutto qui. Quindi a mio da quando già ti va avanti pedissequamente con questa grammatica qui. Ecco, quindi è quello che io vi dirò durante l'anno, è tutto qua dentro. Allora, non è indispensabile avere, perché abbiate così appunti, eccetera. Però, se la volete, allora, la grammatica costa 10 euro. Siccome me ormai sono riuscito a coprire i costi, ve la lascio a 5. Se però gasonsei altri 5 euro, la banda che è padrona di questi libri che ho scritto io tempo fa, nel 2006 l'ho scritto questo, quando compravamo col libretto, che è andato a ruba, e mi pare gli unici che restano in circolazione e quelli lì nascosti dagli altri che ne è mancato 80 che ne restano. Quindi questo costa 13 euro, allora con 10 euro ve li portate a casa tutti. Ah, sei un battitore. Però non siete obbligati, fate come volete. Che mi dai? Poi cosa vedevo di? Ah, beh, posso dire signoria a lei. Perché se vedevo... E risulta di una cosa che negli anni che noi eravamo prima 30 anni fa, che chi parlava genovese era penalizzato, cioè consigliavano di non usare il genovese, no? Allora, vuoi vedere con voi un attimo? Mentre invece l'ultimo posto, l'ultima delegazione che hanno parlato genovese è stato a volte. A volte i bambini fino all'ultimo hanno parlato di tedesco, risulta anche te, no? Allora, un mio amico, Gianni Ferra Sontina, classe 1950, 48, quindi io avanti di 2 anni, Leo van prima, ne usan terza. Primo giorno di scuola. All'Antua, se vi ricordate, non so per quale motivo, non si sapeva fino al primo giorno di scuola chi sarebbe stato il tuo maestro o maestra. C'era il toto maestro, ti vediamo che tu caudondo, che tu vabbè. Allora, morale da fuori. Questo mio amico qua va a scuola in prima, arriva a casa, insomma, chi ti chiede maestro? Buona maestra, non buon maestro. E chi è lei? Io non so chi è lei. Come si chiama? Non so come si chiama. Però è le Bari. Però è le Bari. Non so come si chiama, però sa qual è le Bari. No, vabbè. Svelo l'arcano. In via Sappello è venuto a sta una famiglia di sestri, però erano di origine barese. E di queste 2 figliette, che una aveva la numero Alina, e a Giulietta che aveva. E quando giocavamo, se chi parlava in italiano? Allora, per sillogismo, Gianni, a maestra a parla come Alina. Alina la del bar. La maestra dice hai capito? Per dire, chi era che parlava italiano? Andate a casa, fate per compito il disegno di un oggetto che avete in casa e scrivete sotto il nome. Vale la pena. Allora, vieni a casa. Sai cosa l'ha scritto? La radio. La radio. Scrivete sotto il nome. La È un classico, eh? Io L'ha scritto tutti. Tutti l'hanno scritto. l'ho
l'ho fatta davanti al direttore. Quando facevano ogni anno venivano in classe il direttore della scuola, no? Dice, Bruzzone, vai un po' alla lavagna. Mi ha fatto fare una frase con scritto: ieri ho sentito la radio. Io ho scritto ieri Cosa fosse? la a radio. E mi fa: si vede che tu parli genovese. Oh, mi è usato abbastanza avanti, sono stato un terzo forse. Siccome andavo, quando uscivo da scuola, andavo a mangiare dalla mia lalla, perché mia mamma lo aveva e mio cuore la mancò. È stata una volta che mia moglie aveva malata, quindi noi siamo andati a lavorare e mi non poteva manco venire a casa e trovare mia moglie, finalmente a casa, e i compiti li aveva fatti, li ha primoto, ma perché fa voi i compiti insieme a mia moglie. Per combinazione che anche mia lalla, che lei ha malata anche lei, e erano tutte e due. Morale da fuori. Un maestro aveva detto: disegnate una casa e scrivete sotto il nome di tutti coloro che hanno contribuito a costruirla. Vabbè, sarà il muratore, compito. Da fine a stufa mi ricordo. Poi mia moglie alle vere e lo spiegassino che l'hai messo. Ai, ai. Per me non ho mai sentito spiegassino. E io lo spiegassino. O coso, come si chiamava? Quello Teresita. Vabbè, o Baciccia, quando viene a dare un giacca, lo spiegassino. E l'italiano come si dice? Spiegassino. Spiegassino. Mia macchina. Amnesia. Rita. Come si dice? Come si dice? Spiegassino. Spiegassino. Maestro. Pa! Questo non è attaccato, bene. Spiegassino, per dire. Allora, amici. Se parlava senese a Ma casa. infatti a volte è capitato di leggere qualche letterina, qualche dettato, no, dettato, qualche pensierini dei bambini dell'epoca e sono bellissimi. Allora, non so, in genere probabilmente voi avete letto su internet una lettera che ha circolata per una vita, no? Lettera, tema: come hai trascorso le vacanze, Giovanni Oddone. È finita su un giornale anonimamente e ha circolato televisione, una volta in televisione e un televisione mi dice: te faccio leggere da cosa? Te l'ha scritto, ti l'ha detto, l'ho scritto lì. Allora, l'avevo scritta io, l'avevo messa in un mio libro e ha girato il mondo, cioè ogni tanto arriva: sentite questo tema. Addirittura io mi ero inventato il personaggio, l'avevo collocato a Sambuco. Io avevo messo data di nascita e facevo questo personaggio, lo facevo alla Radio Volti, allora era, cambiando voce. Per esempio, allora Odun, lo chiamavo Odun, Giovanni Odun. Allora Odun, come l'ha netta lei? E mi ha suonato detto là, lo dico piccino. Allora, se te lo faccio qua ti te ne accorgi che sono dito. Però per radio se ne accorgono di scena. Beh, se hai impiegato un municipio, di quanta gente che la veniva a vedere, ma questo Odun chi che hanno nasciuto, dove ha scuola con me, li ha chi, cioè, l'Odun li ha vivo. E poi l'avevo messo anche come jingle pubblicitario nelle pubblicità, perché lui insieme a sua voleva Dudui dell'82 quando aveva 80 anni, e gestiva una cascina al pollaio, si chiamava, insieme a sua Lala Rosì. Quanto a lei della Lala Rosì non so. E avevo messo la pubblicità. Cascina, lo diceva lui, cascina al pollaio, di Giovanni Rosa Oddone, Galine,
Ghici, beh, uova e fei. Come dico? Peleghi, pigià, 94, 97, quello che fosse, quello che va su in. Chi da lì vedi su a Salburgo se non sono mica me lava, se non me lava lo toglio, se non lo toglio che non è del re di là. E via, finali. Ti sai quando mi telefonavano in radio? Ma mi fanno conosciuto il buon e allora lo do. Quando te le più? Dove era che passare? E da lì dove era che passare e andati via, io toglio vero? E beh, quel tema lì, che di DDT, è pieno, è infarcito, no? Di parole genovesizzate, eccetera, C'è eccetera. WhatsApp poi un via a grande. Le vacanze quest'anno le ho passate come quelle dell'anno scorso, che poi erano come quelle di 2 anni fa. Inizia così, poi a memoria non mi ricordo, ma più o meno. Forte. Beh, poi semmai la faremo. Leggeremo anche delle cose di questo Odone. Questa Odoneide era il titolo del libro. Comunque, radiatore, Sì, dottore. Poi sono stati 5-6 anni a Radio Lanterna a San Pedro, che era una radio che faceva quasi tutto genovese praticamente, e lì andavo alla grande. Addirittura c'era la mamma della maestra Michelini, Franca, che aveva sentito del lungo, e mi diceva: ma sta là la Rosina, perché parlavamo sempre della Rosina, e me lo spiegò. E poi un giorno ho detto: ma ti vieni a radio con mia fa dalla Rosina? Veni che lo portassi una volta, le fava dalla Rosina a radio. Oh, anche davvero la Rosina, per dirti, è una bella lingua. Mi hai fatto venire in mente, io nel 73 sono entrata di ruolo qua, arrivando dal Piemonte. C'era un bimbetto che veniva da via Fagaglia Superiore e la mamma mi aveva detto che era la 10ª volta che veniva a Prato. E lui mi ricordo che mi diceva che aveva portato via Lusetto. Lusetto. Ma metteva l'articolo. Io dovevo sempre chiedere a casa cosa si dicevano in genovese perché non lo sapevo. Ero di Bari anch'io. C'era un mio collega che aveva la moglie maestra e la mandò a San Carlo di Cese. Ho fatto scuola lì. E mi contava, elementare, no? Che lì non era solo quelli della City, no? San Carlo City, che anche quelli del circondario, no? Che non arrivavano. E mi ricordo che aveva fatto, a fuori mostrò i disegni di 3 porcellini. E nunca detto: ma che 3? Quelli in ghici, e i ghici non parlano mica, quelli camminano i ghici, ma voi non hai mai visto i ghici? A me per dirti. Eccolo lì, è fiorita l'aneddotica di questi da Magliaglia anche su a San Carlo c'era un Bartolomeo che ci accendeva la e vai si dice San Bartolomeo, fanno festa a San Bartolomeo, la stufa a il 24 fanno festa lì, San Bartolomeo a San Carlo.